. . . . . . il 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 la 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 il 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 l che gli ammerti e li pussa da ora. Beh, non c'è niente di tutto. Oh, beh, carina, stai ben divertente, eh. Guarda che noi altri siamo più puliti che te, anche se abbiamo meno soldi. Quindi, dosa il parole a tirar mica troppo la corda, o sennò è malissima la scala st'altra volta. Ma sì, o se la casca si spacca la gamba? No, magari! Ha circa più tempo a cuore il cadrino, guarda. Oh, quasi tutto schifoso. Beh, allora, dirmi il cadrino. Mi? Ma mica che avrete meno. Ma mica un'intervento, papà. Mi? Ho bisogno di fare. Mi? Agarei bisogno di fare. Dica anche mica l'idea che mi sono triposca, dono. Sì, è poca scusa l'altra, sono dovuto ingruirmi la mano, è vero? Ah, non la ne vengo a provocare, perché l'altra mattina la mano lasci mi sento la testa a fare la classione alla gallina. Quando sono andata a vedermi la gallina che era subito in la schiuma, ma quando la bellava la fima il bolo in salone, e poi ballata li va droare il detersito. Tomade! Beh, ma perché va a fare il detersito in frigo? Ah, mi è preso il detersito in frigo. Le tomade che la vedano per la topa per alcuni. E poi, ah, non la parato, le va. Iu, iu, le vedano qua, guarda. E allora, per fare il suo po' la droa prima di oggi e la cacca. Ahahahahah! Non per fortuna che non era mai brava, non sono assentato vicino. Non mi ha imposto più, non mi ha lavo più in cammino. Oh, adesso rubino tu basta, eh? Te l'ho vendita però quando ti hai posto a tirarla su pensione, eh? Oh, avvenne da scuola, chi si sente la faccia di la tua madre su pensione? Beh, io ne neanche sa per comprare di panulone, perché da quanto la galli intestino è morto, Dio io tu. Adora te infestata da serpi perturbazioni, con confini estero il mio male, con la prima sgancia i movi sono il mio male. Molto povretto perché da mangiare, soldi i fasoli e dal sigolo, dal camufiore, dal Mugnamo e dal peco. Attaccate a menta si infia la peca. Passat verduri perchè l'ha dismiso a furtar la ventiera Bisogna sol cac faga d'la papina A psilag la cava via a tavola Ma non sap me che ha bisogna cac frullan in posta Ma non sap me che tuttavia fa legga Cac frull, cac frull, cac frull Ma siamo affortunati! Grazie a tutti!